Nuova puntata di The Collection per gli 800 iscritti. Intanto sempre più grazie a tutti. E poi ricordo che ogni puntata di questa rubrica esce ogni 100 iscrizioni. Per i 1000 ci sarà una puntata speciale. Vi lascio la sorpresa a quando arriveremo a quella cifra. Ma adesso partiamo subito con la storia delle divise e delle imprese dei Dallas Mavericks. Texas, la terra del petrolio e dei cowboys, luogo di lande sterminate e scenario perfetto per le produzioni televisive del vecchio West. Ed è proprio da una di queste serie televisive, a cavallo, ed è proprio il caso di dire, tra gli anni 50 e 60, che parte la nostra storia. Siamo nel 1980 e due magnati texani, Tom Carter e Norm Sonjul, decidono di riportare il grande basket a Dallas dopo i pochi anni dei Dallas Chaparrals nella ABA, che sarebbero poi diventati i San Antonio Spurs in NBA. Prima cercarono di rilevare i Milwaukee Bucks o i Kansas City Kings, ora Sacramento, ma nessuna delle due era in vendita e soprattutto gli altri proprietari non erano molto d'accordo nell'inserire una terza squadra del Texas dopo San Antonio e Houston. Ma gli uomini d'affari non si diedero per vinti e alla fine, il 28 maggio 1980, riuscirono ad entrare nella NBA con una nuova squadra. Ora bisognava scegliere il nome. Nel football c'erano già gli storici Dallas Cowboys, quindi, dopo un referendum tra i tifosi, la scelta ricade su Mavericks, che era proprio il titolo di quella serie TV degli anni 60. Una curiosità, l'attore James Garner, che interpretava proprio Maverick nella serie, era nel gruppo dei proprietari della squadra. Per formare il team venne istituito l'expansion draft, cioè ogni franchigia metteva a disposizione alcuni giocatori ai nuovi arrivati che sceglievano. La filosofia fu di puntare sui giovani e per questo nomi come Earl Monroe, Rick Barry e Pete Maravich non vennero selezionati. Nel logo non poteva che esserci il cappello da cowboy, su una M grande e il nome a lato, con i colori societari scelti che erano blu, verde e bianco. E proprio bianca era la prima maglia, prodotta da Medalist Sennit, con gli altri due colori nei bordi. Per il primo anno fu l'unica maglia usata, con l'aggiunta l'anno successivo di quella da trasferta verde, ma con la scritta Dallas. Gli anni 80 lasciavano ben sperare. Sempre nell'81 al draft venne preso Mark Aguirre al numero 1, futuro bad boy a Detroit, e la squadra era un habitué dei playoff fino alle finali di conference del 1988. Dall'anno successivo però iniziò un declino inesorabile, figlio di scelte tecniche sbagliate e di situazioni irreversibili, come la squalifica a vita di Tarpley per abuso di sostanze stupefacenti. Il culmine negativo fu raggiunto nelle stagioni 93-94 e 94-95, con i peggiori record della storia della franchigia, un 11-71 e un 13-69, avvicinandosi al peggior record NBA di Philadelphia 76er 9-73 degli anni 70. Dal 94 si iniziò a vedere la luce in fondo al tunnel, con l'arrivo di Jason Kidd e nel 97 di Don Nelson in panchina e di un certo Dirk Nowitzki, ma ci torneremo dopo. Ora facciamo un passo indietro, al 91-92, con l'entrata in campo di Champion, che mantiene la stessa maglia bianca e, nella stagione successiva, inserisce quella da trasferta prediligendo il blu sul verde. Nella tragica stagione 93-94, il logo subisce una piccola modifica con il nome della squadra, a cui viene tolto il contorno verde, risultando decisamente più leggibile. Nel 97 Nike subentra a Champion, senza grandi cambiamenti, a parte il contorno della scritta Maverick sulla maglia bianca, che viene leggermente assottigliato, un po' più visibile. Poi nel 2001 il cambio epocale. Nuovo logo che tutti conosciamo, con il cavallo e il colore verde totalmente eliminato. Le maglie vanno di conseguenza, sempre bianca da casa e blu più scuro da trasferta, entrambe con la scritta Dallas frontale e con le coccarde in memoria delle vittime del World Trade Center, che verrà tolto l'anno successivo. Nell'ultimo anno di Nike, 2003, viene aggiunta la prima alternate con un grigio specchio ripreso dal logo, direi discutibile, tanto che gli stessi tifosi lo soprannominarono trash bag, cioè sacco della spazzatura. Ultimo anno perché 2004 entra in campo Reebok, che mantiene lo stile delle prime due, ma cambia l'alternate facendo tornare il verde nonostante sia sparito dal logo e per la prima volta la scritta Mavs frontalmente. Nel 2006 entra Adidas, che non cambierà nulla, fino all'aggiunta della Latin Nights, che sarà uguale alla Alternate, ma con la scritta Los Mavs, disegnata niente po' di meno che da Puff Daddy, che ultimamente viene nominato spesso, ma per altri motivi. Comunque, due maglie che cambieranno in coppia l'anno successivo diventando blu,
con l'Alternate che sparirà nel 2010 e quella da trasferta che diventa blu chiaro. Nuovo change tra Alternate, che torna blu scura nel 2011, e Latin, che sparisce e ritorna sempre uguale all'altra nel 2014. Il canto del cigno di Adidas porta una nuova Alternate nel 2015, con lo skyline della città e sempre la scritta Dallas, e la prima Classic verde a richiamare quella da trasferta degli anni 80, ma con la scritta più pulita. Maglia che non ci sarà l'anno dopo, cioè l'ultimo di Adidas, prima di entrare nell'era Nike. Vi sarete accorti che ho saltato un pezzo di storia non indifferente. Eravamo rimasti a fine anni 90, con una squadra risalita e considerata outsider pericoloso, ma mai fino in fondo, e il cambio epocale di immagine del 2001 è dovuto al cambio epocale societario, avvenuto un anno prima con l'arrivo del nuovo proprietario Mark Cuban. In quel momento il più contro e controverso tra i proprietari NBA. Uno dei pochi però che ha portato tanta passione quanto denaro. Grazie a lui nel 2001, oltre che dal lato estetico, i Mavs cambiano totalmente faccia, partendo dalla propria casa. Infatti, dalla storica Reunion Arena traslocano all'American Airlines Arena, che è l'attuale casa dei Mavericks e che detiene il record di 707 partite consecutive con il tutto esaurito dal 2001 al 2017, la striscia più lunga in tutti gli sport del Nord America. Questi scossoni si ripercuotono sul parquet, primo con il trio Dirty, Filthy, Nasty, lascia a voi la traduzione, composto da Michael Finley, Steve Nash e ovviamente Dirk Nowitzki. Con il ritorno ai playoff dopo 11 anni, Dallas si candidava seriamente a raggiungere il suo primo anello. Dopo le cessioni dei primi due del terzetto, questa speranza diminuì, ma per assurdo proprio l'anno della cessione di Finley fu quello delle prime finals nella storia dei Dallas Mavericks. La crescita di gregari come Jason Terry e Jerry Stackhouse e l'arrivo in panchina di Avery Johnson, che era in campo fino a 3 anni prima e che alla fine verrà votato miglior allenatore dell'anno, furono fondamentali a sostenere la potenza di fuoco dei Mavericks, che era tutta nelle mani del tedescone Dirk Nowitzki, che nel 2005 sembrava aver raggiunto il suo prime. Dopo una stagione e dei playoff fantastici, in finale con i Miami del giovane Wade e di Shaq, erano anche favoriti. Infatti a 7 minuti dalla fine di gara 3 erano avanti di 13 punti più le 2 partite precedenti. Miami recuperò prima la partita vincendola e vinse anche le 3 gare successive. Dallas si era spenta e gli Heat si laurearono campioni. Dopo gara 2 si stavano già facendo i preparativi per la parata per le strade di Dallas, ma finì con multe dalla NBA a Cuban per i suoi comportamenti e la delusione sembrava irrimediabile. L'anno dopo però c'è il record migliore della franchigia in regular season e Nowitzki premiato come MVP della stagione. Sono ancora fra i favoriti, ma vengono eliminati clamorosamente dai Golden State del We Believe, arrivati ottavi in regular season. Sembra ci sia una maledizione, ma bisogna andare avanti. Jason Kidd torna a casa portando esperienza e i suoi soliti assist, ma la maledizione dei playoff sembra continuare. Nel 2010-2011 Cuban andò vicinissimo a prendere LeBron James in rotta con i Cavs, che però andò a Miami. Allora puntò su giocatori più funzionali ed esperti, come Tyson Chandler e Peja Stojakovic. Stavolta però non erano più i favoriti. Risultato? Ai playoff eliminano Portland 4-2, i Lakers di Kobe Bryant campioni in carica per 4-0 e OKC di Durant e Westbrook per 4-1. Di nuovo finals, di nuovo Miami e di nuovo Dwayne Wade, con in più proprio LeBron James, che non era andato in Texas. Ovviamente il favore dei pronostici è spostato verso la Florida e infatti vanno sotto 2-1. Ma le grandi storie non sono mai prevedibili. Se volete qua in alto trovate il video su Dirk Nowitzki che parla di quelle finali in maniera più dettagliata. Qui posso dire che il destino si è compiuto e Dirk è stato l'MVP di quelle finals. 3 vittorie consecutive e l'apoteosi è servita a 30 anni esatti dalla nascita della squadra. La difesa del titolo non c'è stata e gli anni successivi sono stati un lento declino fatto di scelte di giocatori sbagliati e il calo fisico di Nowitzki. L'ultimo anno della stella tedesca coincide con l'arrivo della stella promessa. Dal draft 2018 arriva Luka Doncic con una vera e propria sliding doors, visto che era stato selezionato dagli Atlanta Hawks mentre Dallas prese Trae Young e se li scambiarono. Al momento sembra che la scelta migliore l'abbiano fatta proprio i Mavs. Comunque, con il suo arrivo e quello di Porzingis, torna ai playoff dopo 3 anni di digiuno.
ma continuano ad uscire al primo turno, come succedeva dall'anno post vittoria. Nel 21-22 arrivano inaspettatamente alle finali di conference perdendo con i Warriors, futuri campioni. L'anno successivo arriva Kyrie Irving, dopo stagioni altalenanti a Boston e a Brooklyn, e l'alchimia con lo sloveno sembra non nascere, infatti non raggiungeranno neanche i playoff. Pare proprio un altro flop. Ma la stagione successiva, che poi ad oggi è quella scorsa, sono riusciti ad arrivare alle finals per la terza volta nella loro storia, ma lo strapotere Celtic ha avuto la meglio. Ma avevamo lasciato le divise al 2017, quando Nike si è presa la NBA. Intanto il logo venne modificato, ma in maniera impercettibile, con solo lo scurimento lievissimo del colore blu. Le prime 3 maglie rimasero uguali, con solo il cambio da casa trasferta e alternate a Icon, Association e Statement, e l'introduzione della City Edition, una nuova per ogni anno. Nel 2019 cambia la Statement, con un blu profondo e il ritorno alla scritta intera Mavericks. L'anno dopo reintrodotta la Classic verde e la Earned Blue con la scritta Mavs. Da notare la City Edition del 2021 con il vecchio logo stampato sulla maglia e l'anno dopo ancora un nuovo cambio di statement con un blu quasi nero. Da lì fino a questa stagione cambiarono solo le City Edition per ogni anno. Stagione in corso che li vede favoriti con anche l'innesto di Klay Thompson. Vedremo se lui e la coppia Doncic-Irving riusciranno a portare di nuovo ai tifosi di Dallas un'altra soddisfazione. Prima dei flop e dei top, come sempre, vi mostro le maglie della mia personalissima collezione. E in questo caso è molto breve, sono 2 le maglie che mi interessa avere. Ovviamente una che ho già, che è quella di Dirk Nowitzki del 2006, però non quella della vittoria del 2011. Questo perché è quando io l'ho scoperto e mi sono innamorato di quel giocatore. L'altra, sempre ovviamente, sarà di Luka Doncic. Sto aspettando perché, come al solito, essendo un giocatore ancora in attività, magari usciranno divise ancora più belle. Per adesso sono solo indeciso tra la bianca e invece la Statement blu con la scritta Mavericks. Sono le 2 che mi piacciono. Ma adesso è il momento dei flop e dei top. Iniziamo col gradino più basso delle peggiori. Vado a riprendere quella dei Los Mavs, come dicevo prima, disegnata da Puff Daddy. Non vorrei infierire, ma non credo sia questo uno dei suoi problemi al momento. Però è un po', sembra che la scritta non ci stia sulla maglia. Poi questo verde misto al blu per mettere tutti e 2 i colori, che poi era uguale anche alla alternate, che non mi piace uguale, ma l'aggiunta di Los Mavs, sembra buttato lì. Pollice all'ingiù. Gradino più basso del podio, tra le più belle maglie dei Dallas Mavericks, la Statement di Nike, che c'è dal 2019, che c'è stata in realtà dal 2019 fino al 2021, con la scritta Mavericks blu con le strisce blu più chiaro ai lati. La trovo ordinata, molto bella, molto bella. Secondo gradino più basso del podio ci fa tornare agli anni 80. Sempre quella verde, però specifico appunto quella degli anni 80, cioè la prima, perché il font con la scritta Dallas ha questo contorno che in pratica si fa fatica a leggere. Infatti, per esempio, la Classic venuta dopo, fatta da prima Adidas e poi da Nike, è molto meglio, anzi è anche bella come maglia, però quel font lì rovina del tutto quella degli anni 80. Ecco perché è seconda tra le peggiori. Seconda posizione invece per le più belle metto l'Association, che in pratica è la classica, è quella che non cambia mai dal 2000, la bianca, cioè è proprio la maglietta di Dallas. La trovo molto molto bella, precisa, pulita e riconoscibilissima. Vincitrice in assoluto tra le maglie peggiori di Dallas Mavericks, la Alternate 2003-2004 firmata Nike, che come già detto veniva chiamata dai tifosi direttamente trash bag, cioè sacco della spazzatura. In effetti a me sembrava un grigio specchio brutto, comunque sì, sacco della spazzatura, cioè non dà altre spiegazioni, è perfetto così. Vincitrice in assoluto tra le maglie peggiori di Dallas Mavericks. Vincitrice in assoluto tra le migliori è la maglia che ho già, che mi ricorda Dirk Nowitzki del 2006, di quelle finals perse, ma che hanno fatto conoscere lui e tutta la squadra al mondo. L'hanno messa sulla cartina. Sarò di parte perché richiama anche i miei ricordi, però l'ho sempre trovata davvero bella. Fatemi sapere se siete d'accordo, ditemi la vostra, se avete una vostra personale classifica nei commenti qua sotto.
Bene, intanto grazie se siete arrivati fino a qui, ricordandovi che nella prossima puntata parleremo dei Denver Nuggets ai 900 iscritti, e invece quando arriveremo a 1000, come anticipato, ci sarà una puntata speciale, che non vi dico finché non vedrò quel numero scritto. Perciò non posso fare altro che rimandarvi alla prossima storia da collezione.